Vado? No no no, aperta, aperta, non si va a ticciacchi, va a ticciacchi Vai con la musica? Vai No no, aperta, non si va a ticciacchi Vai No no, aperta, non si va a ticciacchi No no, aperta, non si va a ticciacchi No no, aperta, non si va a ticciacchi